Nell'epoca dove il coraggio di un popolo valoroso risuonava tra le montagne e il mare, Jacopo da Varagine tramandò la storia delle antiche gesta di San Giorgio il Drago. Da questa leggenda millenaria una fiamma si è accese nel cuore dei genovesi, portando con sé il vessillo, simbolo di orgoglio e appartenenza. E così, attraverso i secoli, la bandiera di Genova si trasformò in un emblema di forza e tradizione riconosciuta in tutto il mondo. Che l'eredità di San Giorgio e il suo vessillo continuino a brillare illuminando il cammino dei genovesi. Grazie.